Continuate, continuate. Continuate pure a dire che la guerra è una cosa inutile, dannosa, sciagurata. A me la guerra ha fatto un enorme favore, portandosi via quel bastardo di mio fratello. Perché hai voglia a dire che gli poteva capitare un'altra disgrazia, una qualsiasi, che tanto sono sicuro non sarebbe successo. Quando uno pensa, vuole che accada qualche cosa, non si avvera mai, mai. Ragion per cui avrei dovuto provvedere da solo a trovare un altro sistema per farlo fuori, magari simulando un incidente o qualcosa del genere, ma sono sicuro che mi avrebbero beccato subito. Perché? Perché vi confesso che io ho terrore del sangue. Io quando in giro mi imbatto in qualche rissa, scappo di corsa perché me la faccio sotto dalla paura. No, non sarei stato capace di affrontare mio fratello. Per fortuna ci ha pensato la guerra a portarselo via, facendolo morire in battaglia come un eroe. La patria, la patria gliene sarà eternamente grata. Viva la patria! Voi non sapete quanto io sia contento. D'altronde, come ve ne potreste accorgere? Vado in giro con aria dolente, mi vesto di nero, il colore del lutto. Ed è normale che la gente si avvicini, mi stringa la mano, mi abbracci, mi faccia le condoglianze. Qualcuno, poverino, piange pure. Ma io in cuor mio gioisco. Mio fratello è stato ammazzato! Non finirò mai di ringraziare l'uomo che lo ha ucciso, anche se è un nemico della patria. Ecco, vedete, adesso sto preparando il discorso che leggerò il giorno del suo funerale. Sono sicuro che le autorità vorranno pensare a tutto. Vorranno pensare al trasporto, alla bara, alle corone di fiori, alla tumulazione. No, ma io mi opporrò. Io voglio che non si spenda una lira di denaro pubblico. Dovrò fare tutto io. Lo devo al mio caro fratellino. Poveretto, sapete, è morto senza fare testamento. Ed io sono l'unico erede di tutti i suoi beni, di tutte le sue ricchezze. E vi assicuro che non sono poche. Buon per me, poverino, l'eroe, la patria. Viva la patria! Viva la guerra!